Quest'oggi ci troviamo alla Festa dello Sport a Casal Serugo, siamo in splendida compagnia con uno dei responsabili della manifestazione. Intanto un grazie mille per aver accettato la mia intervista e se vuole presentarsi. Sì, buonasera, Sergio Pozzato, sono uno dei dirigenti appunto del Comitato Promotore Cultura Sportiva. Questa è la 33esima Festa dello Sport di Casal Serugo. Naturalmente oltre allo stand gastronomico la festa anche degli eventi sportivi che nell'arco delle 3 settimane si sono svolti qui a Casal Serugo. Bene, se vuole magari dire al pubblico a casa, qui da voi le specialità culinarie quali sono? Beh, soprattutto, come dire, cucina casalinga, perché le cuoche sono esperte e ormai hanno un'esperienza trentennale. Andiamo dal baccalà al cavallo in umido e alla tagliata, alla frittura mista, pertanto abbiamo un menù vasto. Se magari vuole anticipare qualche prossima manifestazione? Sì, naturalmente ringraziamo tutti gli ospiti che nelle 9 serate ci sono venuti a trovare qui a Casal Serugo. Poi noi organizzeremo ai primi di febbraio del 2015 la festa della Candelora. È la 3ª edizione, naturalmente non sarà qui nello stand esterno ma bensì all'interno del palasport sempre di Casal Serugo che è a 20 metri da questa struttura. Beh, credo che sia doveroso ringraziare tutti perché sono tutti volontari e si lavora veramente tanto perché si parte dal primo pomeriggio e si termina a notte fonda. Pertanto veramente un grazie a tutti, non nomino nessuno perché altrimenti correrei il rischio di dimenticare qualcuno, anche perché siamo veramente in tanti e di conseguenza grazie a tutti. Che dire, noi ci vediamo alla prossima, un grazie mille e buona continuazione. Bene, grazie anche a voi e buona continuazione. Buonasera a tutti, sono Elisa Venturini, sindaco di Casal Serugo. Mi fa molto piacere che questa sera siate qui con noi a condividere questo momento di festa. Del resto a Casal Serugo si mangia molto bene, qui alla Festa dello Sport, e anche si balla bene, perché ci sono sempre tutte le sere delle orchestre che veramente intrattengono con una musica ottima. Avete qualche prossima manifestazione in mente da anticipare ai telespettatori a casa? Allora, il 12 di luglio organizziamo una serata dedicata alla Puglia, dove ci sarà una cena a base di prodotti tipici pugliesi e ci saranno anche le danze famose pugliesi tipo la pizzica. Sarà una serata veramente di allegria per stare insieme, per fare festa, e la organizzeremo in piazzetta Cesarotto, cioè nel cuore di Casal Serugo, nel centro. Sarà veramente una bellissima serata da condividere. Bene, vuole magari fare qualche ringraziamento a tutte le persone che l'hanno sostenuta e collaborano insieme a lei?
Beh, questo è doveroso, ringraziare per la festa dello sport tutti i volontari che si sono dati da fare, tutte le persone che mi sostengono e tutte le persone che ci danno una mano in occasione di qualsiasi evento a Casal Serugo, perché è solo grazie al volontariato che noi riusciamo ad organizzare tutti gli eventi. Poi per chi avesse Facebook c'è la mia pagina dove avrete appunto l'opportunità di cogliere tutti gli eventi che noi organizziamo. Caro dolce amore mio, sono felice, ti ringrazio con l'anima per la tua serenata. Questa sera tu sei grande, sei unico, sei la mia vita. L'amore vero che per la vita ci legherà. Salutiamo le amiche di Televeneto. Raggiungerai il tuo cuore con i pensieri, una cornice d'oro con tanta luce racchiuderà per sempre il mio bene per te. Caro dolce amore
il sole con addosso un bel maglione. Suonare, qui non vi aprirà nessuno. Il mondo l'abbiamo chiuso fuori con il suo casino. Una bugia coi tuoi, il frigo pieno e poi un calcio alla TV. Solo io, solo tu. Telefono è volato fuori giù dal quarto piano. Soli, la pelle come un vestito. Soli, mangiando un panino in due, io e te. Soli, le briciole nel letto. Solo io, solo tu. E il tuo pudore amando rende il corpo tuo più vero. Sei bella quando vuoi, bambina, donna e poi non mi deludi mai. È così che mi vai. Soli, lasciando la luce accesa. È inutile suonare, qui non vi aprirà nessuno. Quanta gente giovane arriva a cercare più di quel che ha. Forse perché i pugni presi, ma nessuno li ha mai resi, dentro fanno male con di più. Ed ho imparato che nella vita nessuno mai ci dà di più, ma quanto fiato, quanta salita, andare avanti
mai più soli. Adesso sai chi è quell'uomo che sei te, altri bordi di periferia. Resta il vento che ho lasciato, un treno già passato. Oggi che ci sei, adesso tu. Quanta vita c'è, quanta vita insieme a te, tu che ami e tu che non lo rinfacci mai. Vivono così. Il mio nome, il mio piano, vorrei sentire sussurrare adesso che ti sono vicino. Risvegliando l'animo operativa. La tua voce mi arriva, suona come un'onda che mi porta al mare, ma che cosa di più? Ti ho detto ti amo, se questo ti piace rimani con me. Quanta vita c'è, quanta vita insieme a te, tu che ami e tu che non lo rinfacci mai e non sprechi mai, dimostrati come sei. Quanta vita c'è in questa vita insieme a te. Ti amo davvero, se questo ti piace rimani con me. Occhi magiche, inseguendo un po' sotto il cielo di un'estate italiana, e negli occhi tuoi voglia di vincere un'estate, un'avventura in più. Occhi magiche di un'estate italiana, na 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 na. E negli occhi tuoi voglia di vincere un'estate, un'avventura in più. Un'avventura in più. Questa è la nostra estate italiana. C'è come un mostro l'isola dell'amore. E lì ti perderai dove non batte il sole, l'isola dell'amore. You are my fire, the one desire, believe when I say I want it that way. And we are two worlds apart.
tutti. Ti amavo già, mi incantava il tuo viso, cresci presto ti sposo, sei cresciuta e sei qua. Per me, per te, per noi non è finita ancora questa favola, soltanto una promessa mia, ti porto in America, non la mantenni mai, però per te inventai la nevicata del 56. Questa città era candida, tutta pulita e lucida, era degna di te che crescevi per me.